Le sere di nebbia e inverno con l'amico al dopo lavoro ferroviario in Corso Italia a bere vino di scarsa qualità per dimenticare ciò che neppure si era ancora vissuto. Due ragazzi in fuga fra quei vecchi ubriaconi lordi, già vinti, senza sapere neppure per che cosa si sarebbe potuto combattere. Era una tappa d'altre 5 o 6 osterie per cui ci avvelenavamo, disposte a stella in un ignobile Vercelli, dove il passato marciva col futuro in una putrefazione calma, dove piccoli muri sembravano invalicabili montagne e non sapevamo dove prendere il coraggio per andare non sapevamo dove, a fare non sapevamo che cosa. No, non sembrava vita buona, ma altra fuga non c'era che il bicchiere. Sento una tenerezza indispettita, orfana persino del rimpianto per quella vecchiaia vissuta a 16 anni. Sono contento di un po' di precaria gioventù trovato adesso, in ben più tarda età. Il guardiano dei sogni. Tu eri un sogno. T'ho sognata una notte e mi hai riempito il sonno di colori. Ma quella notte, il guardiano dei sogni, il guardiano che tiene chiuso l'uscio fra sogno e realtà, si è addormentato. Si è addormentato lui. Tu sei sgusciata lesta fuori e il mattino ti ho trovata nel letto accanto a me. Che cosa fortunata. Adesso tu sei la mia fidanzata. Resti comunque la prima persona che cerco se succede qualcosa di brutto o bello. Se c'è da condividere qualcosa di bello o brutto, o solo di curioso. Resti comunque l'unica persona che per un giorno non sento mi manca, quella che se qualcuno mi confida un segreto lo avverto e con te non garantisco. Hai sempre avuto 100 unicità, tranne quella che forse tu volevi, avevo all'inizio sperato di no. L'unicità che vogliono tutte e a me pare banale. Così l'amore che straccia i capelli e i coglioni e il cuore e molto ancora si è rarefatto, diradato e finito. Non so se ancora io lo cercherò in altre, sono vecchio. Le ragazze è meglio forse guardarle soltanto sedute in treno ai banconi dei bar, sul ridicolo del baccaglio senile cessati era già ai tempi di Catullo. Resti comunque la prima e l'unica donna a cui parlo senza ansie, io che verso le donne non l'odio amore del poeta suscitato, ma un amore terrore ho sempre avuto. È finito o cambiato? Ma se noi la teniamo da conto, questa strana, preziosa relazione, e ci diciamo le cose, e spesso ridiamo, e all'occorrenza con le mie dita di pranoterapeuta tolgo il dolore al tuo collo e alla schiena, siamo sicuri poi che sia di meno che certe coppie nelle nozze d'oro? Un po' di pelo sopra e niente intorno alla fessura. È il taglio prediletto delle modelle di metà o porno. Quando a cosce slargate sopra un letto si fanno le foto, deve stare a giorno il dolce solco rosa, in un effetto di cesello e di intaglio, che il contorno si mostri in piena luce, aperto, netto. Così anche Eva, il pube, s'acconciava quando ai foto amatori proponeva nudo erotico in sala pose o alcova. Era un lavoro che mi affascinava, era una vita sua che mi piaceva, ma amo lei in qualunque vita nuova. Infatti la poesia si intitola Non so fare necrologi.
Non so fare necrologi. Di me vorrei nessuno si accorgesse. Molinaro, è da un po' che non lo vedo. È morto, non lo sai? Oh cazzo! Ma dai! E venissero alla spicciolata dei giorni ai superstiti rari pensieri spontanei. Non valeva in fondo granché. Era simpatico a volte ma stronzo. Non si ricordava i miei regali. Si è perso molte cose. Parlare a bello un cop passare al finale. Era molto disturbato, no? Quella volta nell'albergo sul fiume. He was my pen friend when I was young. Troppe poesie, solo qualcuna bella. Un bambino egoista. Si lavava pochissimo i piedi e le ascelle. Non ascoltava. Pensieri spontanei che proprio in quanto tali non posso immaginare. E qualche battuta l'avremmo saputo tutti subito se nella barra si potesse scrivere su Facebook. Non so fare necrologi e moltissime altre cose.